Bella ragazzi Perché sei partito come Max Brigante? Questo è il secondo trailer di Dante Punk No, c'è anche la Jamaica nella mano Ma quello è l'original version Mentre tutte le altre, se il senato è ruffio Questa musica tipo Che fanno i buchi nei muri Tipo lavoro in corso Tipo lavoro in corso La dubstep Che figata fratello Senti, senti Senti questa roba Aspetta ti faccio sentire Volete sentire un po' di roba se volete Senti questa cosa Senti per farvi capire Come partono Ti faccio sentire un po' di roba Iniziano i lavori qua Qua stanno mettendo il cellophane Non può arrivano quei trapani Sei pronto? Non è che arrivano i trapani Adesso stanno arrivando i trapani Ecco qua arrivano i trapani E' un piccolo Facciamo sentire qualcosa E' questa parte Questa parte Questa parte Questa parte Qual era quella Qual è cazzo sei andata Dani? A sesso Ah a sesso Senti questa No no ma senti questa qua Non voglio fare musica per ragazzini L'ho detto io Rimangio tutto Lo voglio fare per bambini Ah sbagliato Scusami Scusami Non so nemmeno cosa vuol dire Che amo si Ce n'era una Quella che era Oh questa è bellissima E allora La base era cantata La base era cantata La base era cantata Senti Ce n'era una E' un giusto Che ti vuole superare A nome canti Non sono il tipo Ma non è proprio totale Qual è che è? Ah questa Questa Senti come parte Questa è dosale Questa è dosale Siete pronti? Andai guarda Non ripatelo a casa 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 Se ti vuoi Te lo vai a scaricare Tanto pure gratis Che cazzo vuoi? Che resbatta Che devono fare? Tanti due Mamma mia Che sbattimento No perché Oh Gli sbirri Gli sbirri Sbirri